Ok, a chi tocca raccontare una storia? È il mio turno e vi racconterò la storia del leone e del topolino. Ma perché non un grande topo? Vuoi saperlo? Perché oggi tutti voi sarete dei topolini! Vuole. Scusa, non credevo di averti fatto male. Il grande leone tirò giù la zampa, così due topolini dissero: tu scappa. Ti prego mio leone, fammi solo parlare. Se io ti ripagherò, tu lasciami andare. Oh, ti prego, possiamo essere buoni amici? Ti prego. Beh, ti dirò di sì, ma solo oggi. Ora vai via di qui, con i tuoi amici dai! Oh grazie mio leone, sarò tuo debitor. Tra tutti i leon tu sai, sei proprio un gran signor! Sì! Ah, che grande! Così il gran leon lasciò andare il topolino! Che paura! Ma non è la fine della storia! Oh oh! Oh, raccontala! Sì, vai avanti! Il leone andò a caccia, ma in rete lui finì. Ringhiò, si dimenò e più volte la colpì. Urlò sì tanto forte, i topini tremarono. E il leone, il tuo amico? Oh sì, aiutiamolo! Aspettaci, cavallino! E volevo dire, leone, stiamo arrivando a salvarti! Quella rete il leone si accasciò, ma quei tre topolini lo aiutarono. Fecero un bel buco e uscì da quel grotto. Beh, non ci credo ancora, ora siete nel mio cuor. Sì, siamo amici. Amici per la pelle. Che dolci topolini. Gli amici son fedeli, son come una famiglia. Mantengono le promesse, si proprio si somiglia. È bella l'amicizia, leone, vero o no? È una delle cose che ti rende libero. Allora, questa è la storia di un leone rimasto intrappolato? No, scemino, parla di amicizia e di gentilezza. Certamente, è sull'essere sempre presenti per i vostri amici. Sì, mi piace. Ah, che dolce. Forza, Joy, raccontaci ancora la storia di Riccioli d'Oro. Vorrei che la raccontassi perché... perché... Ok, sarà divertente! Riccioli d'Oro cosa fa? Lì nel bosco se ne sta! In quella casetta vuoi entrare in silenzio per spiar? Oh! I tre orsi? Riccioli d'Oro allora entrò e la cosa notò. Tante bontà quante ce n'è! Gnam! La prima fredda è... La seconda brucia blè! Ouch! Poi la terza buona è... E la mangia altro che... Yummy! Riccioli d'Oro poi notò, tre poltrone ci andò. Oh! Ora io le proverò! E così canterò! La prima grande è... Oh no! La seconda non ma che... Oh, è troppo piccola! Poi la terza no vabbè! Ah, questa è proprio perfetta! Oh, oh, che cavolo! Mamma mia! E quando si sedette,
La sedia si ruppe in mille pezzi! Oh no! Guarda che ho fatto! Oh! Beh, questa avventura mi ha stancato così tanto! Farò un sonnellino! Riccioli d'oro poi vide tre gran bei letti. Wow! Guarda lì! Farò il mio pisolin! Ti dispiaccia. Ma il primo scomodo è... Oh, au! Il secondo non è un granché. Oh, no! Poi il terzo va da sé. Ah, questo è perfetto! E riccioli d'oro dorme già, mentre tre orsi sono là. La porta è aperta. Chi sarà? Non siamo soli, ma chissà. Oh no! Hanno mangiato il mio porridge. E anche il mio non c'è più. E fino all'ultima goccia, sai, il mio l'ha mandato giù. Oh tesoro! Si è seduto proprio qui. Già, è così, ma chi? Oh oh, indovina, la mia è rotta! Chi l'ha ridotta così? Ho sentito dei rumori da lassù. Hanno dormito nel letto, non solo nel tuo, anche qui. Eppure nel... Guarda, come non detto! Chi sei? Ehi, buondì! Ciao ciao, grazie per tutto! Riccioli d'oro poi scappò, nel bosco lei andò. Gli orsetti si stupirono e poi la perdonarono. La storia ha lieto fin! È successo per davvero? Ah, no, è solo una favola! Oh, allora, dove sono le principesse? Che carina! Mamma, ci racconti la storia di Jack e la pianta di fagioli? Cos'è un fagiolo? È uno strano pesce? No, scemino, è... cavolo, non lo so! Beh, scopriamolo insieme! Jack e sua mamma tempo fa vivevano in povertà. Non sapevano che mangiare, così decisero che far. Jack, vendi la nostra mucca a Bessie e con i soldi cresceremo altre piante. Al mercato Jack così, Bessie a vender lui riuscì. Ehi signor! Una maga urlò, fagioli in cambio ti darò. Sono fagioli magici e faranno crescere una pianta alta fino al... Wow! Jack tornò poi dalla mamma, lei li vide e fece un dramma. Li buttò a terra triste. Son sol fagioli, dai! Lei disse: fagioli magici! Oh, magici come me! Il giorno dopo venne fuori un'altra pianta lì. Tu voli! Jack così s'arrampicò ed un castello lui trovò. Wow! Che roba! Ma quando entrò lì nel palazzo un gigante un po' pazzo, entrò lì dentro e fece rumor, le nuvole spostò. Ti sento qui, yum, yum, yum. Ho tanta fame, ragazzin, non scappare. Jack era così spaventato che si nascose in un armadio mentre il gigante contava il suo. Poi il gigante s'addormentò e Jack con loro dalla scappò. Si mise in ginocchio e lì lui disse: mamma, arrivo, non essere triste. Oh, ti prego, salvami da quest'orco gigante! Rientrò nel castello e si nascose. Il tesoro! Disse: ma quante cose! Uova d'oro e quanti cimeli! Il gigante poi contò fino a 10! 1, 2, 3, 4, 5! Oh, che c'è dopo il 5? Ho tanta fame, ti sento qui!
yum, yum, yum. Ho tanta fame, ragazzino, non scappare. Oh, cavolo! Jack e Rose che fin faran? Oops, storia sbagliata. Jack fu veloce e scappò. Sulla gallina lui tornò. Un'arpa poi prese con sé. Giù dal fagiolo alè. Ma il rabbioso gigante seguì Jack e cercò di buttarsi giù dalla pianta. Arrivai a casa e presi una scia. Tagliai la pianta a suon di braccia. Il gigante da lì volò via e scomparve per magia. Con la gallina dalle uova d'oro, Jack e la sua mamma ora vivranno una vita felice. La mamma fu così felice che una festa per Jack fece. E l'arpa sola così cantò: Jack, per sempre ti amerò, Jack ti amerò. Quindi hanno fatto una zuppa di fagioli? No, ma ora hanno una gallina dalle uova d'oro. Ma puoi spezzarti i denti con una di queste. Oh, guarda, un insetto. Oh, sì, è strisciante e raccapricciante. Oh, mio Dio. Insetti, insetti, insetti. Raccapriccianti insetti. Oh, no. Sopra il soffitto e dentro i cassetti. Insetti, insetti, insetti. Oh. Raccapriccianti insetti. Sopra il soffitto e dentro i cassetti. Ci fanno far tetti. Ci fanno tremare. Ci fanno far tetti. Ci fanno tremare. Strisciano qua e là sotto la sedia per i chini. Ci fanno far notte di. Ci fanno tremare. Ci fanno far notte di. Ci fanno tremare. Che schifo. Non mi fanno ridere. Insetti, insetti, insetti. Piccoli insetti saltano qua e là per tutta la città. Oh, sì. Insetti, insetti, insetti. Minuscoli insetti saltano qua e là per tutta la città. Facciamo così. Su, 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 su. Notte su, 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 su. Siamo forti noi. Su, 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 su. Facciamo così. Su, su, su. Notte e sì. Su, su, su. Siamo forti noi. Su, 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 su. Ora va meglio. Yeah.